mi devo attrezzare io perché vedi, ma ascolta, mai nessuno, sempre pio pio mi ascoltano. Com'è? Ogni tanto si fanno tutto bene? Poi ti dico, io quando sono di passaggio, vedi Aurora, l'amici, le amiche, tutto che mi piace sentirli, faccio due parole. Positivo, dai, anch'io quando sento qualcuno in prevenza che magari amici che ho già parlato, mi fa piacere, poi l'importante mi ascoltate voi, è tutto lì. Io ti ascolto anche se non parli Aurora, io ti ascolto e ti vedo. Pure, pensa un po', vedi un po', Ma io c'ho anche la videocamera sul baracchino, mica. Andiamo bene. Sei ben attrezzato, via. Beh, mica sono più bello che mi hanno dato ieri io, Vedi come sei ben attrezzato, io invece sono fina io. 45, 20 anni di frequenza, Aurora, penso a qualcosa sulla mia vita, saranno serviti, no? Voi sentite Cocorico Massimo Capa. Siamo 20 anni in questa frequenza, anzi più di 20 anni in questa frequenza. Qualcosa mi saranno serviti, dico. Sotto c'era anche il Sagittario. Io ci sono, ma resto un po' in QRX. Buonasera Aurora, ben sentita. Da parte mia, centro città di Pontedera, QR a casa. Buonasera di nuovo, ben sentita qua. Ben sentita e ben videolizzata, tutto qui. Salutando sotto ancora Massimo Coccorico che è sotto che ciufola. Ciao Sagittario, buonasera, io quello di Maranello, la parte mia qua, appena partito da Maranello in provincia di Modena, Massigliata sono andato ancora. Te volevo dire, gli do un lineare Aurora, è da montaglio, capito? Sì, ho capito, Genna. Senti, quando poi a tempo me lo fai sapere, il numero ce l'avete, mi chiamate e si guarda un po' come montaglielo per metterla in posizione per bene, ma ci vogliono cavetti per benino, lo sai, Queste cose qua vanno fatte per benino, va tarata a modino, l'antenna e tutto quanto, perché un conto è antenna e baracchino, un conto è lineare, antenna e baracchino, la cosa cambia molto, capito? Basta tararla bene l'antenna, poi il resto in un modo o nell'altro si sistema, tutto qua. Ciao Massimo Coccorico, ti ho sentito anche te sotto, ma io sono qui in QSO con Gennaro Mago Berlino in Pontedera. Sono a cuore a casa da parte mia Massimo. Buona carreggiata con tutto, buona fine settimana se non ci si riascolta. Per il momento ti ho ascoltato forte e chiaro. Se mi senti super salutoni da Sagittario qua, in cuore a casa. Non mi ha sentito. Avanti Gennaro. Posso dire Massimiliano, però se gli fai l'impianto con un occhio di riguardo e considera come se stessi facendo l'impianto a me, capito? Anima e cuore, a tempo perso, a fargli un bel lavoretto. Ci avevo già pensato, Io ci avevo già pensato, l'avevo detto, solamente mi ci vuole un baracchino per benino, perché è inutile mettere quello lì, mi ci vuole un baracchino che vada per bene, in modo tale che esca bene e pulita, così perlomeno riesci a fare quello che gli pare. Un linearetti, io avevo pensato anche, non so se sbagliavo, comunque anche un 747 o un RM di quelli 4 MOSFET che danno 100 watt, 90, che danno 90 watt, con un piccolo linearettino così gli va bene lei, almeno si fa sentire qua di zona. Poi non so, se c'è più grosso va bene. La batteria, ci vuole anche la batteria che regga. Se c'è una batteria da 45 A non regge, ci vuole almeno un 55-60 A buoni, capito? Poi se no io penso di avergli trovato un 5,50, hai capito Massimiliano? O un 4-5 finale da C. No, ho capito, te gli hai trovato, sì, vabbè, ho capito cosa dici. Ascoltami, quello lì gli ci vuole la batteria da 60 A buoni, abbondanti,
60-62 ampere ci vogliono tutti, capito, per la macchina lì che c'ha. Capito Aurora? Positivo, ho capito, ho ascoltato tutto e vi ringrazio innanzitutto della gentilezza. Tutto lavoro. Poi se io moglie telefono, me lo faccio dare e dopo Pasqua te lo faccio avere, capito? Positivo, dai. Ti ringrazio. Cambiare grandenne, quella mi corregge. Ci vuole l'antenna però, Io buono. Almeno ci vuole l'antenna, almeno la 2001 ci vuole, come quella che ho io qua, se no come fai? E ci metti un aggeggio che assorbe più di 30 ampere, e che fai? Ci lasci l'antenna piccola, poi fonde tutto, succede qualche problema? Ma io a quella capocciona, a quell'altro capoccione gli avevo dato l'antenna buona, ma vedi? Vabbè, dai, sono piccolezze queste, dai, è tutto rimediabile. Al resto non è rimediabile, ma a queste si può rimediare a tutto, capito? Hai le facoltà, hai le possibilità, quindi vedi un po', in qualche maniera vi potete aiutare l'uno con l'altro. Almeno voi lo potete fare, almeno voi. Sai Porsche, tu l'importante è che ti metti sotto e devi pensare che stai a fare l'impianto su un camion mio, basta. Fai una bella cucina e basta, poi dopo per il resto ci pensiamo io e lei. Va bene, dai, non c'è problema, tutto a posto, Genna. Vabbè così. Chi era sotto che chiamava? Ciao Sagittario, ciao Aurora, te la saluto, buon rientro a casa, buona serata, buon tutto, se non ci dovessimo risentire magari, a parte che l'auguri ci li possiamo fare anche in via Telecom. Comunque anticipatamente buone festività pasquali Aurora K. E saluto a quel cowboy che se lo senti, hai capito? Dire che io quando passo lo chiamo e lo voglio salutare. Se lui non mi vuole salutare l'importante è che me lo dice, non ci sono problemi, K. Finanziaria di Modena. Buone festività, intanto non so se ci sentiamo qui. Che cazzo sei Fabre? Mangi con noi stasera? E riguarda Beppe, no, perché non si deve Cosa fai a casa? Dio porco, c'è una strada di viaggio a casa. Fermate a Modena Nord. Tra mezz'ora via 5 Bosso di Francesco Dolcevelino. Sagittario, se buone festività da te, ci ascoltiamo, ciao Aurora. E alle prossime, un abbraccio a tutti e due, ciao. Ok, ciao Aurora, 7-3 cordiali. Ciao Massimo Coccoricò che ti sentivo sotto che salutavi, capito Massimo? Quando senti Beppe Radio 5 Boss riportagli i miei saluti, capito? E le festività di buona Pasqua, sia anche a te e famiglia, sia a 5 Boss di Beppe e famiglia, e speriamo che si sia ripreso, tutto qua. E più anche a Dolce Veleno. Ciao per tutti qua. QRT da parte mia, ciao Gennaro. Vedi che qua c'è da staccare questo videoclip che è lungo, Ciao a tutti, a presto risentirci. Quando vi pare chiamate. Sagittario in Ponte d'Ira, se senti Coccoricò Massimo qua in tangenziale di Modena. Io ti sento Massimo, ti sento, ripeto, io ti sento, sono qui a casa, capito, ti sento. Dicevo Massimo, porta i miei saluti a 5 Bossoli Beppe e a Dolce Veleno quando ti arrivano. Fagli le buone festività pasquali, capito? Sono a casa io. Centro Pontedera QR a casa, Massimo, cambio. Guarda, io sono al chilometro 18 qua, sulla tangenziale di Modena, direzione Modena Nord, quanto ti faccio di segnale, Sagittario, comunque i saluti te le porto alle ore 7 a tutti e due, capo. L'hai detto da te, il segnale te lo sei detto da solo, segnale 7 Radio 5, segnale 7 Radio 5 qua. Però ti puoi risentire stasera, se riesco a caricarlo te lo metto. Mamma mia, Maro, Santiago 7 Radio
Radio 5 a Ponte d'Era, va bene, dai, la faccio bella la figura, sì. Sì, funziona, dai, va bene. Te lo ripeto, io te l'ho detto anche stamani, ma non ho mai sentito. Purtroppo avevo un problema a questo apparato e via via mi tocca prenderlo a colpi. E poi io più di tanto non posso spingere, capito? Qui a casa è già diverso la cosa. Però ti ripeto, stamattina quando io ti ho sentito te, anche se era tardi, ho detto più volte, io a Peccioli ho sentito Massimo Coccoricò che lui in Facebook ha detto che era zona Campobasso, in sud se non vado errato, dico bene? E io ti sentii da Peccioli, in pianura là che stavo transitando, ti feci pure il commento. Sagittario, buona serata, e qua c'è il bordello, mi sto vicino. Se mi senti ti saluto anch'io, ciao Massimo Coccoricò, occhio vigile sempre in gamba, ci sentiamo prossimamente. Salutando tutti i tuoi corrispondenti che sono lì con te. Centro Pontedera, Sagittario Massimiliano, cordializza e super saluta, capo. Ciao Massimiliano Sagittario, io ne approfitto per salutarti, abbiamo fatto il gasolio qua alla Ciao Sagittario, buona serata, con le scuse vi interrompo velocemente, ma mi sto avvicinando vicino alla 1. Coordinate di Modena Nord, superato la tangenziale di Modena, Coccoricò Massimo ti cordializza, capo. È tutto a posto Massimo, stasera puoi fare pure i tuoi commenti su questo video se riesco a caricarlo. Contraccambi saluti e a presto risentirci. Quando senti Salvatore Trenino, salutalo da parte mia e diglielo che quando sono qua a casa la cosa è positiva un po' per tutti, sono aperto e sono in pianura e va bene. 250 metri dal panorama sono.